Gravissimo lutto per John Travolta, è morta la moglie e attrice Kelly Preston, la 57enne, stava combattendo una battaglia contro un tumore al seno durata a due anni. Formavano una delle coppie più longeve di Hollywood, erano sposati dal 1991, nel 2009 avevano subito il lutto per la morte del figlio Jet di soli 16 anni. Travolta ha scritto le seguenti parole sui social, con il cuore pesante vi informo che la mia bellissima moglie Kelly ha perso la sua battaglia di due anni con il cancro al seno, ha combattuto una coraggiosa lotta con l'amore e il sostegno di tante persone, la mia famiglia e io saremo per sempre grati ai suoi dottori e infermieri dell'MD Anderson Cancer Center, tutti i centri medici che l'hanno aiutata così come i suoi molti amici e le persone care che sono state al suo fianco. L'amore e la vita di Kelly saranno sempre ricordati, mi prenderò un po' di tempo per stare con i miei figli che hanno perso la madre, quindi perdonatemi in anticipo se non ci sentiremo per un po', ma sappiate che sentirò il vostro amore nelle settimane e nei mesi a venire. Tutto il mio amore, John Travolta. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.